In astrology, se tende ad associare un colore ad ogni segno zodiacal. I colori, infatti, si aiutano a definire la nostra vita, le nostre abitudini e i nostri sentimenti ed ognuno di loro assume un significato specifico, collegato alla personalità e al segno zodiacal della persona. Noscare il nostro color si può aiutare a comprendere le nostre emozioni interiori e le nostre reazioni davanti ad essi. Ariet, Dorata, e il color del sol, della saggezza, della conoscenza. Revitalizza la mente, dona energia e allontana la par. L'Ariet, essendo un segno di fuoco, ha tutte queste caratteristiche. E coraggioso, forte, sensuale e tratti anche irritabile. Toro, verde, il verde e il color della natura, si trasmette calma e tranquillità ed è capace di ripristinare il nostro equilibrio interiore. Le parole chiave di questo color sono armonia, esuberanza, freschezza e stabilità. Come descrivere meglio il segno del toro? Gemelli, giallo, il giallo è un color brillante, allegro, capace di trasmettere felicità, proprio come il segno dei gemelli. Aiuta a stimolare la parte intellettuale della mente, ad avere la idea chiara e la capacità di giudicare. Allo stesso tempo, può trasmetterci paura e timore. Quel colore migliore per descrivere i gemelli? Concro, bianco, il colore bianco e il più limpido e il più puro. E protettivo, fuerte pace e benessere, riesce a far superare i sentimenti di disperazione. E proprio per questo c'è il colore del cancro, un segno puro, innocente, buono e tratti anche solo ed emarginato. Leoni, arancioni, l'arancione e il colore del segno del leone. E un colore allegro, c'è ispira energia, creatività e felicità. Si libera dalle emozioni negative e tristi ed è dunque un perfetto antidepressivo, proprio come il leone, allegro, attrante e forte. Vergine, Maroni, il colore della terra e donkey è associato alla stabilità ed è capace di allontanare la insicurezza. La Vergine è proprio così, stable, realista, cauta, anche se spesso ha timore per la prospetta futura e paura del mondo esterno. Bilancia, rosa, il rosa è il colore della emozione e capace di trasmetterci protezione, gentilezza e affetto. Non a caso il segno della bilancia è associato a questo colore quindi alla sensibilità, all'affetto e all'amore incondizionato, tipici della sua personalità. Scorpione, rosso, il rosso simboleggia potere ambizioni. E un colore capace di infondere fiducia in se stessi, coraggio e vitalità ma allo stesso tempo potrebbe implicare anche sentimenti negativi come la rabbia, l'impazienza e l'anticonformismo. Sono tutte le caratteristiche tipiche dello scorpione, il segno dell'amore, della trazione e della passione. Sagittario, fucsia è il colore capace di allontanare i sentimenti tristi e negativi ed è proprio per questo che viene associato all'aiuto, alla compassione e alla bontà. Il sagittario ha proprio tutte le caratteristiche del fucsia, e capace di farsi sentire tranquilli e sereni. Capricorno, Nero è il colore del mistero, ma anche della protezione. Si trasmette silenzio, infinito, ma anche solitudine ed isolamento. Il Capricorno ha proprio tutte queste caratteristiche e austero, ordinato, ama la solitudine e la vita interiore. Aquario, Grigio, il colore grigio si associa all'indipendenza, alla autosufficienza, poiché è capace di difendersi dalle influenze esterne. Tuttavia e anche un color che si ispira la dia di evasione, rimane ai margini di tutto ciò che lo circonda e fugge dai compromessi. E indubbiamente il color del segno dell'acquario, stabile e generoso, ma anche indipendente ed evasivo. Pesci, azzurro, l'azzurro e un color fresco e sereno, capace di trasmetterci tranquillità e protezione. Aiuta a controllare la mente, adire chiarezza alla idea e ad essere creativi. E associato al segno dei pesci, c'è saggio, profondo, lily intelligente.